senza semi né altro e ad adattarmi con le loro mammelle sono state due graziosissime ninfe, niente lebrezza, figlia di Bacco, e la media l'ignoranza, figlia di Pan. Col fedele aiuto di queste mie corte, io signoreggio su tutte le cose e sono sovrana degli stessi sovrani. Però mi chiedi, e forse con la testa, col volto, col cuore, con la mano, con l'orecchio, parti considerate tutte oneste, che si genera il genere umano? No, davvero. Propagatrice del genere umano è quella parte così assurda e ridicola che non si può neppure nominare senza destare scandalo. E ditemi, quale uomo vorrebbe porgere il collo al capestro del matrimonio se prima, secondo la consuetudine di codesti sagi, ne considerasse gli svantaggi? E quale donna accoserebbe un uomo se conoscesse e avesse in mente i pericolosi travagli del parto e i fastidi di allevare i figli? Perciò, se dovete la vita al matrimonio, comprenderete quello che dovete a me. Come, secondo il proverbio greco, la scimmia è sempre la scimmia, anche se si ammanta di porpora, così la donna è sempre una donna, cioè folle, crazy, fu! Comunque ella si mascheri. No, non però così folle voglio credere da prendersela con me perché la giudico folle. Io che sono folle, anzi, io che sono la follia in persona. E il diletto da nient'altro viene se no dalla loro follia. E che questo sia vero, non si può negare solo che si pensi a tutte le sciocchezze che un uomo dice quando parla con una donna e a tutte le stupidaggini che fa ogni volta che si mette in testa di ottenerne i favori. Ah. Ecco, miei cari, da che fonte sgorga il primo e principale diletto della vita. Dalla follia.